Per avergli lasciato la sedia. Allora, Michele Basso, alpinista indipendentista, ma alpinista a prescindere o alpinista nel segno dell'indipendenza? No, alpinista a prescindere, poi ho fatto, diciamo, di necessità virtù. Posso spiegare brevemente quello che ho fatto? Certo. Allora, la mia iniziativa è partita in maniera un po' scherzosa all'inizio, poi ha preso un significato sempre più profondo grazie anche alle condivisioni nei social network. Io ed altri amici abbiamo portato la bandiera del popolo veneto in cima a quelle vette alpine dove l'Italia ha portato la prima guerra mondiale. Vediamo alcune foto. No? Qui lei dove si trova, qui in particolare? Qui sono in Marmolada dove c'era... Ecco, questa è importantissima, questa è la cima del Monte Cauriol, una cima abbastanza impervia, dai, diciamo così. Sì. Qui nel 1916 ad agosto sono morte in 2 giorni 10.000 persone e direi inutilmente, anche perché strategicamente è stata la battaglia più importante, diciamo, del Lagorai, ma è stata proprio una carneficina inutile. Stavo dicendo... E quindi ha portato, diciamo, il significato, portare la bandiera... Sì. veneta per ricordare questo sacrificio. Diciamo che portare un tricolore, magari mi scontro con qualcuno qui che si sente italiano, portare il tricolore mi sembrava quasi di offendere la memoria dei caduti. Io ho portato la bandiera del mio popolo perché in primis è quello che ha pagato il prezzo più caro di 2 guerre mondiali, perché è stato combattuto qui dal Lagorai fino alla Carnia e poi successivamente nel Trentino. Volevo dire, il popolo veneto è un popolo vivo, un popolo ricco di tradizione, di cultura e soprattutto ha una storia che l'Italia al giorno d'oggi si sogna di avere, se lo sogna tutte le notti. Il motivo che faccio questo è molto semplice. Credo che siamo governati da uno Stato vergognoso e che governa questo paese in maniera scandalosa, di cui ogni giorno ne abbiamo la prova. Solo che l'italiano è innamorato di questo Stato, noi ci sentiamo orgogliosi di essere italiani e ignoriamo totalmente il modo in cui l'Italia si è unita, si è formata. Questo Stato è sorretto, anzi si sorregge dal pilastro fondamentale della retorica, una retorica risorgimentale. Quindi parliamo dell'unità d'Italia che sembra essersi svolta veramente con mezzi illeciti, nel rispetto dei popoli, invece basti vedere cosa si è lasciato Garibaldi alle spalle, paesi rasi al suolo, fucilazioni, la guerra del brigantaggio, solo perché veniva estirpata una cultura di un popolo che non voleva l'arrivo dei Savoia. Insomma, poi la retorica delle annessioni truffa, l'annessione del 1866 del Veneto, la retorica di 2 guerre mondiali e anche di una Costituzione che sembra donata ai Veneti, all'Italia, come fosse un testo sacro, come ci fosse un Dio che ce l'ha donata. Io penso che prima ci disinnamoriamo di questo Stato e prima cominceremo a capire che la strada dell'autodeterminazione dei popoli, e non sto parlando da egoista veneto, sto parlando per il popolo siciliano, che è siciliano, delle ex 2 Sicilie, che è stato un popolo massacrato, sia culturalmente, sia socialmente, che anche economicamente, come del resto il Veneto. Prima ci disinnamoriamo di questo Stato e prima potremo capire che l'autodeterminazione è l'unica via percorribile. E poi con un residuo fiscale... È un sesto grado, cioè una via difficile come scalare... No, assolutamente non è una via difficile. Come la vede? Una scalata? No, non è una via difficile, è una via che ci è permesso fare, ma abbiamo qualsiasi ostacolo, ci viene posto qualsiasi ostacolo davanti. Poi penso che l'avvocato Morosin qui ne abbia parlato abbondantemente. È stato tanto. Come? No, dico, è stato diverse volte Morosin, sì, anche di recente. Sì, io la vedo l'unica via verso la liberazione. Poi, con un residuo fiscale di 20 miliardi di euro, se il Veneto se lo trattenesse qui, hai voglia di affrontare la questione degli extracomunitari, ma l'affrontiamo e anche la risolviamo. Io la penso così.
Grazie, Michele Basso. Grazie. È morto Ettore Scola, si è appreso poco fa, un grande regista italiano, un'ecatombe di uomini e di donne dello spettacolo. In questi, è morto anche il leader degli Eagles, per citarne un altro. Allora, vediamo, cambiamo argomento, voltiamo pagina, una grande festa a Bassano del Grappa a proposito di montagne. Per la festa di San Bassiano. Vanessa Banzatto ha intervistato il vescovo Pizzarro.